Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Ho 10 anni, so caruccia e mi piace la ricissima Candy Candy. A scuola mia ci vado sempre tutta aggiustata, poi magari mi sporco un po' il grembiule, perché le pizzette sono sempre estremamente farcite. Allora la pidelagina mi dice: ah bella, non ti preoccupare che poi se lava. La pizzetta, quella in quanto tale, è carica di farciume. Bisogna solo stare attenti a mozzicà. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Ho 16 anni e ad una festa ho conosciuto uno che è un incrocio tra Simon Le Bon e l'operaio che ha fatto il controsoffitto a casa mia. Io sono un po' più alta di lui, però mi piace un sacco. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Con Giorgio alla fine ci siamo fidanzati. Mamma mia, quanto è bello! E insomma, so meglio io, Però a me mi piace il suo carattere introverso, il suo modo di fare, mi piace. E stare insieme a lui è figo, è divertente. Oddio, non è un tipo che ti regala i fiori o l'anello, no, quello no. Per i miei 18 anni mi ha fatto abbonamento allo stadio. Però è tenero, una volta ha provato addirittura a dedicarmi una poesia scritta da lui. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Mi ha chiesto di sposarlo. Cioè io a momenti casco dalla sedia. Ma sin da quando ero bambina io guardavo quei film americani con quelle belle storie d'amore e mi emozionavo. Io sono fatta così. Mi sento, non lo so, mi sento come Julia Roberts. L'abito bianco con il velo, gli anelli con i nostri nomi, il viaggio di nozze. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Però la vita di coppia me la pensavo meglio. Cioè, lui mi vuole tanto bene, però è sempre più geloso. Mi arriva un messaggio, no? Mi prende il cellulare e vuole sapere di chi è. Per carità, se fa così vuol dire che a me ci tiene. E mi fa pure piacere. Però, che ne so, mi sembra tutto un po' troppo. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Era nervoso, ma il carattere suo, magari me la so cercata. È stata solo colpa mia, che poi mi ha regalato un mazzo di rose rosse e mi ha giurato che non rifà più. Certo che con quelle manone ogni volta me fa vedere stelle. Comunque il lavoro me l'ho lasciato, così lui non si dispiace. Mi chiamo